via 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 che qua via che qua non è bello qua c'ho paura ragazzi mamma mia ragazzi mamma mia mi sento mi seguì si vede poco in ente ragazzi si vede talmente poco che potrei inciampare su sta pietra qua potrebbe sbuccarmi un orso da un momento all'altro c'ho la paura qua non è quella la paura dell'ignoto ragazzi la paura dell'ignoto è quella più brutta più brutale più inquieta più turbante c'è questo è stato questo post cos'è quello è sparito visto qualcosa sento qualcosa non so cosa ho sentito ma va bene lo stesso facciamo finta di niente andiamo avanti facciamo finta di niente oddio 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 cosa sta via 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 che qua via che qua non è bello qua via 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 ho messo due occhi là in fondo, mamma mia, mamma mia piano, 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 madonna che cazzo è quello cazzo, nani